Ho visto lei che mangia lui, che ma... no, che bacia lei, no, che bacia lui, che... ma nonna, ma com'è sta canzone? Non l'ho capita mai. Che vuoi, ma? Che vuoi? Sto cantando, sto imparando una canzone. Posso? Posso o devi romper il cazzo? Fuori piove che sto imparando una canzone? Sì, tanto un po' sussì perché piove, poi dici che me impuzzolisco come se invece profumassi durante le altre giornate, ma io guardo veramente, eh. Oh, ma c'è, la mosca, oggi proprio il dito tuo, oggi mi vuole proprio far saltare i nervi, eh. Guarda, io, io, sto stufo. Me la fai una coccola, ma? Brava, fai qualcosa che devo dire nella vita tua. Già del respiro la me stessa aria, eh.